tutti, ecco nel mio primo video. Mi chiamo Martina, Martina Randazzo, ho 10 anni e ho 10 anni. E poi vi voglio parlare del fidget flip che si trova in edicola a 3,50 euro. E ora ve lo faccio vedere. La scatola è questa, questo è il fidget flip. L'hanno creato la Shoki Banks e l'hanno chiamato fidget flip. Il mio è giallo fluo, di Shoki Banks e fidget flip. Ora vi faccio vedere dei altri colori. Per esempio questi di qua sono tutti fluo e questi sono normali e questi sono fluo glitterati. Ora vi leggo una regola che c'è scritto un consiglio che c'è scritto nel pacchetto. Allora, tenendo il tuo fidget flip verticale, appoggiati sopra il palmo della mano e dai una leggera spinta in avanti. Vedrai che inizierà a fare una serie di capriole. Vince chi riesce a farlo fermare in piedi, da solo. Buona challenge a tutti. E questa cosa dice, con il palmo della mano, che sarebbe questo, con il palmo della mano dare una leggera spinta e farlo tornare in piedi, in verticale, e vince un premio. E questa si chiama una challenge, infatti c'è scritto buon challenge a tutti. Comunque ora vi voglio fare vedere tante cose del fidget flip. Guardate, questo è un fidget flip, si trova in edicola a 3,50 euro, l'ho detto già prima, è bello, ci sono tanti fidget flip e alcuni ad arcobaleno, cioè belli. Ora vi farò vedere tante cose. Comunque, questo è un video tanto per presentarmi, giusto che è il mio primo video. Comunque, andiamo al nostro fidget flip. Un minuto che metto bene la telecamera. Ciao! Io voglio provare tanto a farlo rimanere in piedi con il palmo della mano. Ora vi faccio vedere una cosa. Guarda, un minuto. Visto? Qua è nel tavolo, questa è la mia stanza. Ora ve la faccio vedere. Comunque io ora vi faccio vedere delle cose. Il tavolo è pure molto scivoloso e quando fai queste cose, visto, scivola. Comunque, guardate, sembra di più un fidget spinner perché quando rotola, aspetta, quando rotola c'è una pallina, sembra che c'è una pallina di dentro, perché nel mezzo è più, diciamo, più grosso. Comunque andiamo a noi. Fidget flip è molto bello. Ragazzi, mi si è flippato. Non ci crederete. Non ci crederete, ma mi è flippato. Ragazzi, io vi voglio fare vedere tante cose.
Ma dai, si è fatto tardi, c'è mia madre che mi chiama, quindi salve a tutti e ci vedremo in un prossimo video e basta. Ciao!